folle verità la folle verità nel ber morir avendo vissuto le nostre febbri grani d'ambra che urtano raggi di sole sono gemme prive di forme improvvise come lacrime legate ai polsi lievi senza urto nell'attesa del sorriso che veste il mio respiro dentro labbra dove il sangue accascata si incurva nel canto grazie truth the crazy truth in the sweet passing having lived our fever amber grains that hit the sun rays gems lacking sudden shapes like tears tied to the wrists delicate without impact waiting for the smile the dress's breath inside lips were blocked skating in bands in the sky benissimo grazie marino vai con le altre due così pura così pura che quasi non ti sento schiarire il passo mentre mi raggiungi nel sonno alto cade gentile sulla mia anima il velo che porti di notte per mondare l'infinito domani il nostro destino tremerà come ali di vespa per un nuovo volo so pure so pure that i almost can't hear you lightening the steps while you reach me in the davis sleep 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 the veil that you wear at night gently falls on my soul in order to cleanse the infinite tomorrow our destiny will tremble like walls wings for a new flight vai marino voli di farfalle non va più niente di quello che desidero e viene facile senza pensarci troppo scivolare tra i voli di farfalle leggero il soffio come il vento non so che giorno sia oggi che sento il sole sulle mie labbra e non ha fine la notte per la poesia lasciata a beccheggiare come foglie sul fiume come dice Lena ok Butterfly Sflox There is nothing left of what i desire and it comes easy without too much thinking Slippering among the Butterfly's Flock light in breath like the wind I don't know what day today is That I feel the sun on my lips And the night, for poetry has no end Left bickering like leaves on the river